come avevamo detto, un super caldo è arrivato. Le spiagge sono già tutte affollate in tutto il sud Italia, temperature più o meno sui 38-40 gradi, quindi le spiagge a partire dalla Campania e giù sono già pienissime. Ciao Cristian. Quindi è un caldo record per il periodo, in effetti già stiamo all'8 di giugno, però già stiamo a 40 gradi al momento, quindi in Sicilia si sono già registrati i primi 40 gradi, quindi si prevede una settimana intensa di calore, che però poi potrebbe anche diventare a giorni alterni temporali intensi. In effetti il caldo che fa accumulare molta evaporazione del mare, quindi si scatenerà sicuramente qualche temporale fortissimo. Non credo, a 50 gradi non credo per il momento, Christian. È un po' difficilina, diciamo. Per adesso stiamo sui 40, credo che forse si potrebbe arrivare, tra metà luglio e agosto, 46, 47. Ciao Anna, ciao. Quindi diciamo che si potrebbe, ma 50 è difficile, 50 è cosa di tipo Arabia Saudita, quindi sì lo so, però 50 in Corona è su altri 8 gradi, quindi non è che sia facile. Comunque 42 già puoi friggere le uova fuori dal balcone senza accendere il fuoco, quindi. Ma qua a Salerno oggi stiamo a 35, perlomeno dove sto io. Quindi penso che in spiaggia, quindi nelle zone dove batte il sole, diciamo tranquillo che arriva a 35-40. E immagino in Sicilia oppure in Sardegna come stanno ora, oppure a Milano centro, che Milano è come una cappa. Bravi, ancora no, questo è solo l'inizio, cioè qua stiamo all'8 di giugno e già parliamo di 40-42 gradi. E a metà luglio-agosto che succede? Eh sì, salutamela Rosa, poi dobbiamo vedere come sbloccare questo account che è un casino proprio. Quindi ripeto, a parte che ci sarà questa ondata, questa settimana di calore, però sono previsti anche forti temporali, quindi fate attenzione se vedete che il tempo subito cambia, prendete precauzione e cambiate, andate a casa, riparatevi in qualche luogo sicuro, perché sicuramente quando arriva questa ondata di calore in qualsiasi città all'improvviso arriva un temporale, un acquazzone improvviso che scarica tanta acqua per terra che, come diciamo noi del sud, arriva un patatacchi l'acqua, cioè arriva una marea di acqua, quindi quando vedi che la situazione, sì sì, se vedete la situazione peggiora, incomincia a farsi scuro, allontanatevi subito dalla spiaggia, dal luogo e cercate riparo, perché queste sono brevi, però sono potentissime, quindi sì, sì, ok. Quindi sicuramente sono brevi, però sono intense. Kingam, tu da dove, che zona sei tu? Lombardia, dove? In Coronata e Puglia, tu? Sicilia, vabbè, allora una bella stigliola, una bella granita di limone, stai a posto. Un'arancina, non si dice arancino, molti credono che si dicono arancino, invece si dice arancina. L'arancina è un paese in provincia di Catania, sì. Io sono stato a Catania per una fiera a Palermo e poi c'ho mia zia a Catanisetta, quindi conosco la zona. In Germania penso che pure lì farà caldo. I miei amici in Finlandia stanno morendo di caldo, penso un po' che è un paese di solito freddo in effetti.
Eppure ieri lamentavano del caldo, quindi diciamo che un po' il meteo è un po' tutto impazzito. Anche io sono stato 3 anni in Finlandia di seguito, ti posso garantire. È il contrario, allora, vedi, a Milano si sta bene, è ventilato. Sì, sì, l'ho letto, l'ho letto. L'Etna è un pericolo per quella isola proprio. Quando andavo da mia zia, mi ricordo tanti anni fa, quando era viva ancora, ora ci sono i miei cugini lì. Era sempre un pericolo sto vulcano. No, capisci, Antò? In effetti qua non c'è un filo d'erba che si muove. Stamattina alle 10 già in strada non si poteva stare. Il cielo è coperto di cenere, figurati. Quello poi adesso si fa come una cappa, diciamo, in effetti. In effetti lì ora se il vulcano sta eruttando, quindi si farà come una cappa di cenere, diciamo di cenere, che non farà passare i raggi solari e quindi farà ancora più caldo in effetti. Anche se chi dice il contrario che se non fa passare diciamo il sole dovrebbe fare più freddo, quindi sono teorie in effetti che a volte non sai nemmeno tu se sono vere o no. In effetti molti dicono che se erutta un vulcano copre il cielo. Sì, sì, ma guarda, pure qui mi sono svegliato alle 7:30 e già sudavo. Cioè qua già alle 7 il sole batteva. Ti posso dire che io 3 giorni fa avevo il giubbino, ora mi posso mettere pure un mutande e tutto. Ma quello, la primavera non è arrivata in Corona, quello è arrivato direttamente il caldo qua. Non è che c'è stata, sa, quella cosa graduale. Beata a te, chi chiama? Io ieri solo mutanda, cioè il box. La finestra un po' aperta, giusto un dito la persiana aperta. Mi sa che stasera accendo pure il ventilatore, non lo so. Quindi la vedo proprio pesante la storia. Se continua così fino a stasera mi sa che il ventilatore lo devo accendere per forza. Già ora che sto registrando mo questo video c'ho il ventilatore a fianco, quindi c'ho già uno in funzione, vicino al computer e vicino a questo, diciamo, il cellulare che faccio la diretta. Quindi già ce l'ho in funzione il ventilatore. Ce l'ho a uno però ce l'ho in funzione. E stiamo all'8 di giugno, non so che cosa metterò a luglio-agosto. Prendo una bacinella, metto blocchi di ghiaccio e mi metto dentro, male che va. Quindi ragazzi fate attenzione ai temporali che possono svilupparsi in diciamo in questa settimana, perché è vero che hanno dato un'allerta meteo in effetti sul caldo che arriva, quindi di fare attenzione, di stare un po' all'ombra per le persone anziane, le persone un po' malate, però è anche vero che hanno detto che possono svilupparsi forti temporali improvvisamente che arrivare. Mi sa che avevamo ragione al finale, ma figurati. Guarda, ma in Corona a me basta che non danno fastidio, vedi, quello scriveva, a me poteva scrivere tutti i giorni così. Importante, come sempre dico, che non si offenda, che non si fanno queste cose così, poi possono dire che vogliono, possono fare domande perché è anche normale, se voglio rispondo, se non voglio non rispondo. Però visto e considerato che ripeteva la stessa domanda 100 volte, io non rispondevo più. Sì, sì, pure io ho visto così la previsione, ho visto pure giorno per giorno, ci sta solo 37, 38, 39. Però è pure vero che all'improvviso può arrivare un acquazzone improvviso e poi trovarti nel casino, diciamo. Poi parliamoci chiaro, perlomeno qui a Salerno, quando fa un po' d'acqua si allaga tutto. Il 17 giugno ci sarà la fine del mondo. Che succede, Anthony? Sono curioso, ma che succede il 17 di giugno? Oramai ci sono tante teorie che non me le ricordo neanche più io.
chi la terra è piatta, chi la terra è rotonda, chi la profezia. Diciamo che io le pubblico pure, però non è che io posso credere a tutto, la pubblico per far vedere a tutti per un'opinione, la pubblico per avere un confronto come faccio con voi, quindi verrà Nibiru. Ma secondo te no, Anthony, se Nibiru stava qui, era visibile perché non è un pianeta piccolino, se esiste. Quindi qualsiasi persona, anche a occhio nudo, lo vedrebbe. E secondo te quanti amatoriali ci sono che non fanno parte della cospirazione, come vogliamo dire, che lo fanno per gusto, comprare un cannucciale che costa tanto per vedere le stelle? Quindi qualcuno l'avrebbe visto di sicuro sto pianeta misterioso. Non è che un pianeta arriva qua sulla Terra e nessuno l'ha visto. Togliamo la NASA, togliamo quelli che giustamente possono nascondere tutto. Sì, sì, ma a parte questo, però voglio dire io, un pianeta Nibiru che dicono che sia più grande della Terra. Facciamo anche ipotesi stesse arrivando qua. Uno sarebbe visibile a occhio nudo. Due, anche se non lo fosse, qualsiasi amatoriale lo avrebbe visto. Capisci, Anthony? Quindi, allora, il tremore vulcanico dell'Etna, te lo dico io in poche parole, non sono un esperto, te lo dico. Sono diplomato, tutto, sì, però no, in scienza andavo benissimo, avevo 9, quindi questa era la mia cosa più particolare, diciamo, di queste cose, era la mia materia preferita. Però ti posso dire che se l'Etna, diciamo, ha tutte queste cose, ci sta troppo magma sotto. Quindi non ci sta bisogno di essere geologo. Allora c'è questo movimento di magma sotto che deve uscire. Quindi secondo me, io da parte mia perlomeno, se fossi io, questa è un'ipotesi, farei uscire questo magma forando, facendo qualche cosa, tipo uno sfiato, sai, lo butti a mare, tanto il mare è più inquinato di com'è, non credo che possa essere. Quindi di far uscire questo magma in eccesso, perché quello è in effetti è questo magma che non riesce ad uscire fuori, diciamo del tutto, in effetti questo sta eruttando, sì, però sotto dobbiamo dire quanto ce ne sta. Sì, è normale che crea terremoti, chi è in gamma è normale, perché le croste sotto si muovono, ci sono delle faglie, no? Una sopra l'altra, quindi il magma, camminandoci sopra, fa toccare queste faglie e automaticamente fanno i terremoti. In effetti i terremoti sono due faglie che si toccano e fanno sentire il terremoto. Quindi se il magma cammina su queste faglie, come diciamo dell'acqua andrebbe su delle diciamo due un asse sopra un asse, che succede? L'asse di sopra colpisce quella di sotto, automaticamente vibra tutto e quello è il terremoto in effetti. Quindi ci vorrebbe tipo un buco enorme, diciamo, per far uscire tutto questo eccesso di magma dell'Etna e di farlo andare sott'acqua in effetti. Tanto comunque non inquinerebbe nemmeno perché in effetti si solidificherebbe, quindi uscirebbe un'altra isola, diciamo, in effetti un isolotto, una cosa così, perché si vede che ce ne sta troppo sotto, perciò la terra si muove. Poi i terremoti sono altre cose, i terremoti dove non ci sta il magma, lì sono le faglie che si toccano e provocano terremoti. Mentre l'Etna è il magma che fa provocare i terremoti perché fa toccare le faglie tettoniche e quindi... Ma guarda, allora, in tempo reale su questo no, perché ci sono solo siti sui terremoti, in effetti sul tempo reale, e ci sta chartrock.com sui terremoti, ma sulle eruzioni no. Sulle eruzioni devi andare direttamente sull'osservatorio, quello lì,
dell'Etna, solo lì puoi vedere. Vai su Google, scrivi osservatorio Etna eruzioni vulcaniche e vedi se ti dà qualcosa in tempo reale, anche se non credo, eh. È come l'osservatorio qua a Napoli del Vesuvio. Ti dice i terremoti, i vari sismi, ma non l'eruzione in finale. Vedi, a volte lo sai il giorno dopo quello che è successo, perché nessuno te lo dice in tempo reale. Sì, grazie Anthony. No, guarda, non sono un tifoso, sono di Salerno, la verità, non mi piace il calcio, mi piace andare a pesca, la verità a me. Sono un appassionato di pesca, pesca sul lago, sul fiume, a mare. Non sono un patito tanto per il calcio, la verità. Non lo vedo in tv, non mi piace, la verità. Se devo vedere un documentario, queste cose qua, mi trovi pesca, caccia già no, la caccia non mi piace, però pesca d'altura, pesca con la mosca, surf casting, queste cose qui sì. Oppure documentari sulla natura, sullo spazio, sui fenomeni paranormali, questi qua non me ne perdo neanche uno. I film di horror, i film paranormale, fantascienza, thriller. Diciamo questo genere un po' particolare sono. Quindi diciamo che vado su queste cose qui. A me non sono il solito italiano pallone. Quindi non mi interessa. So che la Salernitana sta in play out, che deve salvarsi. So che ha vinto 2-1 e deve fare il ritorno. Però sinceramente o rimane in Serie B o non rimane, ma non perché a me non piace e basta. Che la Juve vince lo scudetto, o l'Inter perde, ma non mi importa proprio. Quindi non sono un appassionato di questo. Se devo pure mi piace la cucina, anche perché ho fatto l'aiuto cuoco per tanti anni. Quindi diciamo se devo vedere Masterchef lo vedo, queste cose così, queste lo vedo, ricette nuove, queste cose qua, con questo sì. Però sulle altre cose no. Diciamo, il pallone personalmente no. Astronomia, geologia, tutte queste cose qua sì. Mi piace studiarlo, mi piace proprio come materie, mi piacciono. Infatti sono diplomato in effetti e in scienze ho avuto sempre la media dell'8 e del 9. Ma non perché ero bravo, perché lo sapevo perché mi piaceva. Quindi non era un fatto di intelligenza, è un fatto proprio che è quella cosa che mi piace. Quindi non è un problema. Ad esempio, se a me mi fai l'italiano, te lo dico in partenza, mamma mia. Sono diplomato, ma italiano, io l'ho sempre detto, non lo parlo bene. Perché qui parliamo sempre in dialetto, difficilmente io parlo l'italiano. A volte lo faccio qui in diretta, ma vedi, una parola italiana è mezza napoletana, quindi cerco al migliore dei modi di parlare italiano, ma non sempre ci riesco. Quante volte io ho scritto sotto qualcuno che mi ha preso in giro e ha detto ma come parli l'italiano? E io ho risposto guarda, o io sono caduto, o io ho caduto, quindi sempre a terra siamo andati. Ok, dopo devo controllare, sì, lo controllo. Sì, sì, l'ho letto, l'ho letto. Etna Live, sì, sì. Dopo me lo segno perché io quando trovo un sito diciamo che me lo fa vedere in tempo reale, lo memorizzo su blocco note così dopo posso andare direttamente lì a vedere. L'ho segnato quindi dopo lo aggiungo ai preferiti, quindi e poi comunque ci clicco sopra e vado direttamente lì a vedere la situazione come sta. Grazie tante King Game. Qualche frase in napoletano? Tutto a posto, come stai? Cioè tutto bene, come stai? Oppure se uno direbbe mi fa male la testa in italiano, io ti potrei dire la capa mi fa male. Cioè, sono parole diciamo un po' diverse in effetti. C'ho un mal di testa e dire a capo mi fa male
in siciliano non lo so. In siciliano è difficile, tutti quanti dicono siciliano, io sono stato a Torino ho sentito parlare veramente una persona anziana di Torino, era arabo per me, quindi in effetti tra me, i napoletani, Caserta, diciamo, la parlata è questa qua, il napoletano, come non stai, stai tutto a posto, frate, va buono, farà. No, no, non so parlare in siciliano, no. Lo capisco, però non lo parlo, sinceramente. È vero, puoi guardare i film, tutto, però ti posso dire che in Sicilia ci sono state tante volte la stigliola, il pane cameuza, il pane cameuza maritata, l'arancino, quello siciliano. Cioè, tutte queste cose qua io le so, roba da mangiare perché ho fatto lo street food lì, a stigliola, quindi tutto, sorbetta, grani di limone. Ho tanti amici di Messina, la maggior parte di Messina e di Palermo, un sacco proprio. Quindi ce n'è un sacco proprio di amici. Amici che vanno al nord Italia a portare i prodotti siciliani. Partono da Palermo con la nave, arrivano a Napoli e poi da Napoli salgono a Torino, Milano, Roma. Poi dipende dove devono andare, capisci? Ad esempio a Milano ci sta un amico, questo è napolitano però, yeah. Goppia mia funicoli funicola, questo è napolitano. Quindi ci sono un sacco di amici su al nord, siciliani, pugliesi. Ad esempio i pugliesi quando andavo sopra al nord, io ho 43 anni, mangiavo le bombette pugliesi. Queste in corona le devi preparare tu al finale. Le bombette pugliesi è roba tua, eh. C'ho un amico che fa in fiera questa cosa, quindi come a Roma abbiamo fatto. Sei napoletano? Sì, io sono stato un sacco di volte a Napoli, un mercato dei pullici come ci diciamo noi. Sono stato a Vomero, ai quartieri spagnoli, a insalata di riso, è buono, ma ci vuole questa insalata di riso, la verità. Ma una bella insalata di riso ma la mangiassi. Bello, tunna, pomarolo, la oliva. Questo cavolo ce l'ho. Mi sa che in camera rimane la faccia, cioè domani la faccia. Uova soda, tonno, bella. Però la devo preparare stasera così rimane fredda. La metto nel frigorifero e domani mi scassi. Invece di fare il solito ragù come si fa la domenica qua, parmigiano, un bello di insalata. Ma la vedo quasi buona, la verità. Voi ragazzi vi auguro buon pranzo. Oppure chi si va a riposare. E ci sentiamo più tardi perché ve lo voglio dire adesso, ve lo dico ora, alle 6 collegatevi tutti perché ci sta una novità. Quindi alle 6 faccio una diretta. Sì, sì, Kingam, sì, sì. Quindi diciamo che alle 6 ragazzi farò una bella diretta che apprezzerete molto. Quindi ci sentiamo più tardi. È una cosa bella. Tu quanti anni hai, King Gamer? 12 e quindi non è poco. Allora ti posso assicurare che è una cantante, eh? È una cantante che allora te lo dico io, canta cartoni animati. Ti posso dire questo, è una cantante. Faccio una diretta così perché vado a vederla. Quindi farò la diretta.
però è una cantante degli anni 80, quindi perciò ti ho detto quanti anni hai. E quindi diciamo non è l'età la tua. Brava, vedi? Ma adesso ci sei arrivato, brevi, Cristina D'Avena, bravo. Quindi è una cantante per chi ha l'età mia, diciamo. Quindi perciò ti ho domandato l'età. Se da 12 anni e tu c'hai i cartoni animati di adesso. Questa si ricorda Bim Bum Bam. Quindi questa diciamo ha cantato un sacco di cartoni animati della nostra epoca, la maggior parte le cantava lei, i Puffi ad esempio l'ha cantato lei, diciamo tutti questi qua li ha cantato lei. No, no, io la verità da piccolo ero appassionato, non me ne perdevo, Olle e Benji, Titan 3, ma te ne posso contare, me le ricordo a memoria uno a uno, Devilman, l'Uomo Tigre, ma tutti ragazzi, ma non me ne sono perso uno. Quindi diciamo che noi siamo vissuti con questi, diciamo, cartoni animati. Ora un po' la situazione è cambiata per me, prima Facebook, YouTube non ci stava come ora, quindi in realtà si vedeva Bim Bum Bam, cartoni animati, queste cose qua, eh. Guarda, in estate qua a sud, la maggior parte, un riso insalato è quello che va per la forte. Sì, l'Etna può creare un terremoto, sì, sì, tranquillamente una sua eruzione può tranquillamente fare un terremoto, su questo non ci sono dubbi, può farlo, non di, diciamo, di uno spessore, diciamo una magnitudo molto grande, però una buona eruzione, con una buona scossa può arrivare anche a 5 gradi, credo. Se poi ragazzi erutta bene bene bene, può farlo anche di 6 o di 7. Poi dipende sempre dall'intensità dell'eruzione. Sì ragazzi, buon appetito, ci sentiamo più tardi, anzi e ci vediamo direttamente in collegamento. Buon pranzo a tutti ragazzi e ci sentiamo più tardi. Ciao a tutti.